Jared, io voglio che tu stia bene. Voglio che tu abbia una vita felice. Ti voglio bene, ma non vediamo come tu possa vivere sotto questo tetto se in sostanza vai contro tutti i nostri principi. Jared, dimmi la verità, nient'altro. Sono attratto dagli uomini. Non lo so perché. Mi dispiace tanto. I tuoi ti hanno iscritto a un programma per guarirti, ma Jared, tu sei un giovane normale, molto sano e niente di più. Faranno delle cose per te. Ora, se vi volete salutare... Benvenuti al programma Rifugio. Non si può nascere omosessuali, è una bugia. Si sceglie. Via! Fingi finché non riesci. Diventa l'uomo che non sei. Salvate voi stessi. Jared, Dio non ti amerà se sei fatto così. È questo che vuoi. Chi vuole distruggere questo demone? Io! Sto vivendo male. Ti do un consiglio. Digli quello che vogliono sentire. Sta al gioco. A meno che tu non creda davvero di poter o voler cambiare. Quello che stai passando ora è solo un momento. Un momento. Sì. Un momento. Daffacula! Io amo Dio e amo mio figlio. Per tuo padre è un po' più complicato. Non abbiamo finito. Io sì, perché tu non mi ascolti. Di la verità. Passa! Tuo padre è seduto qui. Digli quanto lo odi. Non voglio fingere di odiare mio padre. Io non odio mio padre. Da dove viene tutta questa rabbia allora? È lei che mi fa arrabbiare. Aprite subito questa porta. Dicono che a volte devi ferire un figlio per aiutarlo, ma una madre lo sa quando una cosa è sbagliata. Io non voglio fingere più. Ho dovuto chiedere a me stesso e a Dio se sono pronto a perderti. Io non voglio fingere di odiare un figlio per aiutarlo, ma un figlio per aiutarlo, ma un figlio per aiutarlo.